Dal set arrivano sussurri che, fino a poco tempo fa, sembravano solo piccole vibrazioni nell'aria, brevi scosse che nessuno voleva interpretare per paura di sbagliare. Eppure, ora, quei segnali si uniscono in un quadro chiaro e complicato, una storia emotiva che ha come protagonisti Alp Navras e Alina Boz, due nomi che sullo schermo incantano e dietro le quinte, a quanto pare, vivono una tensione dolce e dolorosa allo stesso tempo. Gli addetti ai lavori lo mormorano con lo stesso pudore con cui si maneggiano i cristalli. Qualcosa si è mosso dentro Alp, un sentire silenzioso nato piano, cresciuto senza clamore, fino a diventare una presenza costante nei suoi giorni di riprese accanto ad Alina. Non è l'infatuazione improvvisa di chi si lascia travolgere dalla luce dei riflettori. È una trama sottile, tessuta lentamente tra scene condivise, tavoli di lettura infiniti, sguardi che perdurano oltre il taglio del regista e conversazioni rubate alla stanchezza. Nelle pause notturne, quando il set si svuota e le parole pesano di più. Nella loro routine di lavoro, Alp ha cominciato a mostrarsi diverso, quasi impercettibilmente. Quando Alina entra, l'aria sembra cambiargli addosso. Il suo modo di ridere si fa più controllato, le parole vengono scelte una per una, i gesti si purificano, le distanze si calcolano. Gli occhi a volte la seguono, mentre il corpo decide di fare un passo indietro, come se fosse necessario vegliare da lontano, nel tentativo di proteggere la dinamica professionale e una vulnerabilità che negli anni ha imparato a custodire con cura. La troupe se n'è accorta per prima, con quella sensibilità pratica di chi osserva tutto senza far rumore. Una comparsa ha notato che Alp si sposta sempre un po' prima che Alina si avvicini al monitor, lasciandole lo spazio ma non perdendola mai di vista. Un tecnico del suono ha confessato di averlo sentito trattenere il respiro in una pausa, proprio quando lei gli ha sfiorato il braccio passando, come se quel contatto, minimo e pubblico, avesse il peso di un segreto. La costumista ha raccontato di aver visto Alp, una sera, recuperare la giacca di Alina rimasta sulla sedia della sala trucco, piegarla con attenzione insolita e poggiarla accanto al suo copione, senza dire nulla a nessuno. Dettagli a cui nessuno aveva dato importanza, e che ora, messi uno accanto all'altro, mostrano la mappa di un'onda che monta e non si placa. Gli insider descrivono un sentimento cresciuto scena dopo scena, tra prove ripetute all'infinito e quella confidenza che si crea solo quando ci si studia davvero. Dicono che i due si siano raccontati paure e ambizioni nei tempi morti, con Alina capace di ascoltare senza giudicare e Alp disposto, per una volta, a togliere la corazza. Nessun gesto teatrale, nessuna dichiarazione impulsiva. Solo una lenta maturazione, un calore che fa sentire vivi e allo stesso tempo espone. È qui che la situazione si è fatta complicata. Più Alp si rendeva conto della forza di quello che provava, più si irrigidiva attorno a una disciplina ferrea, come se l'unica risposta possibile fosse ritrarsi, evitare tutto ciò che potesse apparire frainteso, tenere il lavoro in una zona sicura e la sua vita emotiva al riparo dagli sguardi. Alina, dal canto suo, non ha forzato nulla. Ha percepito la variazione, la vibrazione di una distanza nuova, ma non ha chiesto spiegazioni. Lei che in pubblico appare riservata e composta, sul set ha continuato a essere un porto calmo, gentile con tutti, concentrata, attenta a non invadere il territorio degli altri. Questo rispetto, però, ha complicato ulteriormente l'equazione per Alp, perché più Alina rimaneva elegante nel suo tacere, più quel silenzio diventava un invito al tormento interiore, un varco in cui le emozioni potevano crescere indisturbate, al riparo da qualsiasi definizione. E quando le cose non hanno nome, fanno più paura. Una notte, durante una lunga sessione di riprese, la tensione è esplosa senza rumore. La scena prevedeva un avvicinamento intenso, una di quelle sequenze costruite sul filo sottile delle emozioni. Luci soffuse, set chiuso, tutti concentrati. Al primo ciak, qualcosa nel corpo di Alp si è irrigidito. Nessuno l'ha definito errore, nessuno ha puntato il dito. Solo un minuto in più tra un'azione e l'altra, il regista che chiede un respiro, il direttore della fotografia che sistema un riflesso, mentre Alp si volta appena, chiude le palpebre un secondo più del necessario e riapre gli occhi cercando il controllo. Non era la difficoltà tecnica a metterlo alla prova, lo avrebbe giurato chiunque fosse al video assist. Era altro, un'onda interna. Le parole scorrevano, il copione funzionava,
Eppure la scena sembrava chiedergli di mettere in gioco più di quanto fosse disposto a concedersi. Nessuno ha parlato ad alta voce, ma negli angoli del set si sono incrociati sguardi consapevoli. Un assistente ha offerto una bottiglia d'acqua a Alp senza dire nulla. La truccatrice ha aggiustato un dettaglio inesistente sul viso di Alina, giusto per regalarle un attimo in più prima di tornare al centro del quadro. E lui, con quella calma forzata che usa nei momenti difficili, ha ripreso la posizione, ha chiesto di provare di nuovo, ha dissimulato il sovraccarico dietro un professionismo impeccabile. È andata in scena una sequenza pulita, misurata, persino commovente. Ma chi c'era lo sa, il cuore di Alp era a un passo dal dirsi, e l'unico modo per tenerlo in riga è stato tornare alla disciplina, alla precisione, al mestiere. Da allora, raccontano, il peso è rimasto. Non ha travolto il set, non ha cambiato i ritmi della produzione, non ha creato drammi plateali. Tutto è filato liscio come sempre, con l'ordine necessario per non rovinare il lavoro di decine di persone. Eppure, nel sottofondo, il ronzio della questione non si è mai spento. Alp ha continuato a proteggere quella linea invisibile che separa il professionista dall'uomo, e a farlo con un rigore quasi tenero. Si assicura che Alina abbia il copione dell'ultima revisione, chiede se la temperatura sul set va bene per lei. Lascia al suo posto l'ultima tazza di tè caldo perché sa che a notte fonda le mani le si gelano. Poi torna nella sua traiettoria, come se niente fosse. Molti si chiedono quanto Alina sappia davvero. Fonti vicine alla produzione la definiscono presente, affettuosa nel modo in cui sa esserlo lei. Una parola esatta al momento giusto, un sorriso che sdrammatizza, un grazie che vale più di un discorso. Dicono che percepisca l'eco di qualcosa, ma non ne misuri l'ampiezza. Che rispetti quel confine non scritto perché è nel suo carattere evitare i fraintendimenti e perché sa, forse meglio di chiunque altro, che certi nodi si sciolgono solo quando sono pronti, non quando conviene. Il suo pudore, paradossalmente, rende tutto più complesso, perché mantiene viva una zona grigia in cui anche il minimo avvicinamento può diventare un evento. Il racconto di chi frequenta il set, giorno dopo giorno, coincide sempre nello stesso punto. Alp sta combattendo una piccola grande guerra dentro di sé. Non è spettacolare, non è urlata, non cerca testimoni. È fatta di scelte minime, di rinunce invisibili, di parole non dette. È il modo in cui tratteggia i confini tra la scena e la vita, tra ciò che il copione gli permette di mostrare e ciò che preferisce custodire quando le camere si spengono. A qualcuno questa caparbietà fa tenerezza, ad altri sembra il segnale evidente che, presto o tardi, qualcosa dovrà essere nominato, guardato, preso tra le mani con la stessa cura con cui lui piega una giacca o sistema una sedia per lasciarla pronta al prossimo ciak. Nel frattempo, i mormorii corrono. Non ci sono pettegolezzi maliziosi, non ci sono accuse, ma una curiosità affettuosa sì, quella sì. Gli operatori, i fotografi di scena, gli assistenti alla regia, tutti parlano a voce bassa della discrezione di Alp e della sensibilità di Alina. Si dice che questa storia non detta abbia portato una profondità inattesa nella loro dinamica in scena, come se la verità trattenuta avesse aggiunto un riverbero alle loro emozioni cinematografiche. Le loro interpretazioni sembrano più vere, i dialoghi nascondono sfumature nuove, i silenzi dicono più di 1000 battute. È l'alchimia che non si compra, che non si costruisce a tavolino, che accade e basta, costringendo tutti a farci i conti. Una domanda rimane sospesa soprattutto. Ci sarà mai un momento in cui queste emozioni troveranno parole? Oppure resteranno nel perimetro ovattato dei corridoi del set, chiuse tra i pannelli delle scenografie e i riflessi delle luci? Non c'è una risposta, almeno per ora. C'è un equilibrio fragile che funziona e che nessuno vuole rompere. C'è la responsabilità verso un progetto che entrambi rispettano, e c'è un sentimento che, se non nominato, non fa danni, ma se chiamato per nome, potrebbe cambiare tutto, per il meglio o per il peggio. Alp lo sa, Alina lo intuisce. Nessuno dei due ha fretta, e forse è proprio questa lentezza a rendere la storia tanto vera. C'è chi racconta di aver visto Alp, dopo quella famosa notte di riprese, sedersi da solo in macchina durante una pausa, il copione aperto sulle ginocchia e lo sguardo perso oltre il parabrezza, come se stesse cercando la frase giusta per parlare e non trovare mai il momento. C'è chi giura di aver sentito Alina dire al regista, con il tono pacato che le appartiene, che non aveva bisogno di altro tempo per una scena, che si fidava del compagno,
che bastava un taglio e sarebbe stato perfetto. Gesti piccoli, quasi invisibili. Eppure, messi insieme, raccontano di un legame delicato che, qualsiasi forma decida di prendere, merita rispetto. E allora il set va avanti, come è giusto che sia. Le giornate iniziano con il primo call alle 6 del mattino, si perdono in cambi d'abito, corse di trucco, prove a freddo e revisioni del testo. Alina arriva con quella calma di chi sa reggere la maratona, scalda la voce, ripassa, scherza quando serve. Alp la incrocia, saluta senza invadere, mantiene la distanza giusta. Ma ogni tanto succede, si ritrovano soli a rivedere una scena, un lampo di intesa attraversa lo spazio, una battuta cade con la musicalità perfetta e tutti attorno trattengono il fiato. Sono momenti in cui il confine tra finzione e realtà si piega appena, come un filo teso che vibra e poi torna fermo. In quel vibrare si nasconde la storia che oggi tutti sussurrano. Se un giorno tutto questo verrà affrontato, sarà perché entrambi lo avranno deciso, non per la pressione di un set o il brusio di una troupe. Per ora, resta l'eleganza con cui hanno scelto di muoversi. Lui con l'aria di chi sente troppo e cerca di non farlo vedere, lei con la grazia di chi capisce e non pretende. Una coreografia fatta di vicinanze dosate e parole che non escono, sospese come luci di scena in attesa del ciak. E forse, proprio in questa distanza controllata, sta il fascino che nessuno osa spezzare. Così, mentre la produzione prosegue e il progetto si avvicina alle sue date cruciali, il racconto che più intriga chi vive il set non è quello che finirà sugli schermi, ma quello che cala il sipario solo quando i microfoni vengono spenti. È la battaglia quieta di Alp Navruz, un combattimento condotto col garbo di chi non vuole ferire nessuno, tantomeno se stesso. È la delicatezza di Alina Boz, che resta vicina senza stringere, presente senza possedere. E la verità è che, a prescindere dall'esito, questa trama silenziosa ha già lasciato un segno. Ha portato presenza in ogni sguardo, ha dato densità a ogni mano che sfiora, ha trasformato una collaborazione in qualcosa che nessuno sa definire, ma che tutti, in qualche modo, riconoscono. Non è poco. Anzi, è ciò che rende questa storia la più raccontata, a bassa voce, tra i corridoi del backstage e la più attesa, anche se nessuno saprebbe dire in quale scena la vedremo davvero compiersi.